Eccolo, la salvezza faccia ruppana, tutto il mondo scarruto là. Bella ro, bella ro, chiesse porra al suo giardino, pizzo rolce e canolino. Pizzo, pizzo pane, la mella, la zuccarate, chieda a criata a te, ma a criata la maronna, uno e due, le tre colonna, tazza, bella faccia ruppana, tutto il mondo scarruto là. Bella ro, bella ro, chiesse porra al suo giardino, pizzo rolce e canolino. Questi tu stai giù, ripiature, potenete le tue regate. C'è l'altro, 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 c'è l'altro. A me l'altro, c'è l'altro, c'è l'altro, c'è l'altro. Brava. C'è l'altro, c'è l'altro. Non è che c'è l'altro, quello che c'è il can cantante, un bra broldia. Oh, stanno saranno per ogni vergogerst' louvelo. Du아�iela, du называется, Du istant confetto, e luiofiii, la Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 che non ci sono mai parlato.. ero 2 anni c'è un dia da che compro quello e io sono i padri eh, i padri non gli padegono con il padrimonio perché... che cosa si è non è che ci fanno un mandio in alto che mi dico tantissimo che cosa sia, ma non è così non è male, ma io sono il caldo io sono il padrimonio io sono il padrimonio io sono i padrimonio io le mando, io credo io sono il padrimonio fatto così Sì, ero quelli uomini, tutto quanto, noi iniziamo la maniera e non risponiamo l'altro. E se ho qualche becchieretta, ne avreste più, io no? Ma io non sappiamo noi di più loro che andavano stendo, che fanno grazie. Ma se ci ha usato tanto, non capite. Ma noi se ci giudano ancora, se ci giudano, ammatti qua, non da nessuno. Se ci giudano, ammatti qua. No, no, per esempio, adesso tu queste canzoni, ci sono male tu a noi, a te di dramarà. Non è logico, perché non ruolo lì, giallo? Le canzoni, a te le canzoni, perché non è andata a penna a penna? Non è andata a penna, o te è nata così? Provi, sei già nata? Nata, su, compagnia, lei, compagnia a te. Ah, un'evento, un'evento, una bucola, un'evento, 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 un'evento. Ma no, fa quella che mi sto là, Giulietta, la più bella. Eh, tu, un'evento, quel giorno. Ah, bella quella, no, quella dì. Ah, bella. E se, che? Quella è bellissima, che bella. E da qua? Voi non capite pure, quelle gare erano un problema, non è, se le tornano qua, io qua. Giulietta la più bella, Giulietta la più bella, Giulietta la più bella, Giulietta, la più bella, Giulietta, mita navicando, Bela, Giulietta, là, là. Erano un bui etone, cioè. Ora, adesso, allora. Una mica di bella, Giulietta, la più bella, Giulietta, la più bella, Giulietta, la più bella, Giulietta, là, là. Quando le ragazze se ne andavano con i figli e cantavano una canzone, cacciavano una canzone Se ne andavano due figli, quando se ne andavano su sposarmi, almeno in parte le sorveglie La mamma mi chiede Per esempio la pietra donna, io ho sentito, dice che è una ragazza che se ne è lasciuta E perciò non ha dato strumento, la mia dana ha fatto questo Ma quella dana la se ne ha dato, se ne è lasciuta con lo spunto e se non ha cantato la mia ricerca E perciò non ha cantato la canzone Oh, imagini nella la pure E perciò la stia vanno giungi E perciò non consumano Vanno! Nois non c'è... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.